Buongiorno a tutti, una nuova giornata qui a Capoverde, anzi in realtà l'ultima. Parlo a voce bassa perché sono le 6 del mattino e non vorrei svegliare le persone che dormono ancora qui accanto. Fuori è praticamente ancora buio e niente, mi sono vestita, mi sono preparata per scendere giù e poter aspettare l'alba, dato che appunto il sole sorge proprio qui di fronte a noi e quindi non volevo perdermi quest'ultimo spettacolo della natura e niente, vi porto con me ovviamente. Qui dormono tutti. Eccoci qui, buongiorno. Allora, oggi una nuova avventura. Stiamo per raggiungere il porto di Palmeira, che è a circa 20 minuti dal paese in cui appunto c'è il nostro resort, ossia Santa Maria. E dopodiché prenderemo un catamarano che ci porterà alla scoperta della costa sud dell'isola di Sal. E niente, quindi ovviamente vi porto con me. Via! Bene, sto registrando dallo stesso posto di 3 ore fa praticamente. Niente, diciamo che è stata un'esperienza abbastanza carina proprio perché abbiamo visto tutta la costa da una nuova prospettiva che a mio parere è sempre la più bella. Io non sono stata molto bene perché le onde erano molto grandi, la marea non ha fatto tanto bene al mio stomaco, diciamo, quindi per me non è stata un'esperienza eccelsa. Tante persone si sono tanto divertite, anzi alcune si sono anche fatti un bel bagno nel pieno dell'oceano. Siamo alla scoperta di Santa Maria. Vi porto con me. Si conclude così anche questa giornata, spero di avervi tenuto compagnia. Vi mando un bacione, ciao!